Benvenuti su Voce Strumenti Interiore, capitolo 6, voce parlata. Io non metto molta distanza tra la voce parlata e la voce cantata. Sono un regno abbastanza vicino l'uno all'altro, sono regni molto vicini. Infatti nella mia scuola, la Invoice a Torino, noi facciamo fare ai cantanti anche un corso di dizione, perché il cantante poi quando canta in tessitura o speech necessita di essere espressivo, di saper dosare l'aria, quanta voce pulita, insomma, quindi queste sono cose che si imparano molto meglio facendo un corso di dizione che non un corso di canto. O comunque io all'interno del corso di canto prevedo anche una parte di corso di dizione, soprattutto per quando si lavora in tessitura. Detto questo, il vocal fry, che è l'esercizio di riscaldamento che io consiglio, va bene sia per chi usa la voce per parlare che per chi usa la voce per cantare. Le opinioni su questo vocal fry sono discordanti. Qualche insegnante dice ah, bellissimo, fantastico, qualche insegnante dice no, terribile, fa male alle corde vocali. Allora, sul fatto che faccia male alle corde vocali io non sono d'accordo, non fa male alle corde vocali, anche perché tendo sempre a pensare, a ricordarmi molto bene di quando ero piccola che cosa facevo, perché si dice che l'istinto al canto è un istinto con il quale noi nasciamo e che poi dimentichiamo. Bene, come il bambino ha questo istinto fortissimo nei confronti della voce, del volume. Io mi ricordavo da piccola, ad esempio, che quando volevo giocare col mio volume, col volume della mia voce, io facevo ok, queste cose qua che fanno i bambini, che giocano a far ballare la voce, sono l'istinto al canto. Quindi il bambino facendo questo che cosa fa? Il bambino sollecita il diaframma e vede che sollecitando il diaframma ottiene una risposta in volume. Quindi ha un istinto molto naturale verso il canto, così come facevo queste cose da bambina, spesso magari facevo il mostro. Ok, quando insegnate ai bambini, per esempio, se volete fargli fare vocal fry, gli potete far imitare il verso di una rana. Ok. Il vocal fry quindi appartiene al nostro istinto più atavico nei confronti della nostra voce. Io non lo reputo negativo, non penso che qualcosa di così atavico, istintivo e radicato in noi possa essere dannoso. Detto questo, come funziona il vocal fry? Il vocal fry è questa frequenza che sentite. E poi in quest'ordine. Potete fare questa cosa, le vocali separate e poi le vocali unite per 3, 4-5 minuti. Non siamo tutti uguali, qualcuno è diesel, quindi qualcuno necessita di 5 minuti e non di 3 per scaldare le corde vocali. In ogni caso, questo vocal fry che cosa sta facendo? Ricordiamo che le corde vocali sono cartilagini rivestite da muscoli. Mi viene detto, ma i muscoli sono rosa, le corde vocali sono bianche. Sì, ma i muscoli sono rosa perché all'interno dei muscoli ci sono due fibre muscolari diverse, actina e miosina. Nella corda vocale c'è solo una di queste due fibre, quindi la corda vocale ha preso soltanto la parte bianca del muscolo. In ogni caso è un muscolo e come tale un muscolo dovrebbe fare un po' di stretching, perché voi non vi mettete a correre di punto in bianco ma vi riscaldate un po'. Quindi l'attività fisica passa dal riscaldamento all'attività fisica vera e propria, allo stretching alla fine dell'attività fisica. La stessa cosa va fatta per le vostre corde. Prima di partire e cantare un pezzo altissimo, ricordatevi che dovete scaldarvi. Il vocal fry fa fare questo alla corda, fa fare alla corda un'oscillazione molto ampia, quindi è come se voi vi stesse, che ne so, massaggiando un polpaccio prima di fare una corsa. Quindi fate il vocal fry 3-4, massimo 5 minuti, non troppo, per far fare alla corda questo movimento oscillatorio molto ampio. La corda quindi si scalderà, il muscolo della corda verrà attivato, affluirà l'ossigeno, le corde incominceranno quindi a scaldarsi come dei muscoli veri e propri e soprattutto toglierete il muco. Ricordatevi che le corde vocali vivono nella laringe in un ambiente umido, che è il vostro corpo ricco di muchi. In questo periodo, per esempio, tutti ne hanno molti perché in primavera, ad esempio, il muco aumenta. E quindi grazie al vocal fry voi potete togliere il muco. Fate quindi il vocal fry prima con le singole vocali, A, E, I, O, U, finite di fare il fry quando finite l'aria, quindi insomma riprendete fiato, fate la A, finite il fiato, riprendete fiato, fate la E. Alla fine unirete le vocali in quest'ordine per percorrere la corda nel suo verso naturale. Il vocal fry va anche fatto dopo l'attività del canto, perché essendo un muscolo la corda vocale produce acido lattico come tutti i muscoli. Questo acido lattico, se per caso avete lavorato male, la corda è leggermente, perché cosa succede quando voi lavorate male, urlate troppo? Allora, quando si urla troppo la corda adduce maggiormente, sente tutta questa aria che arriva e quindi
stringe di più per opporre resistenza all'aria, con il risultato che le corde si possono sfiorare. Essendo cartilagini rivestiti da un fascio di muscolo, immaginate degli elastici, prendete un pacco di elastici grosso, fate così e torcetelo. Ecco, immaginate la corda vocale come una cartilagine avvolta da fibre muscolari leggermente avviluppate e torte che la avvolgono. Magari quando cantate si avvicinano troppo, quindi si sfilaccia leggermente il muscolo cordale. Quindi, a patto che voi non abbiate lavorato male, e quindi la corda sia un po' sfilacciata, e questo vi farebbe essere rauchi il giorno dopo. In ogni caso il vocal fry fatto dopo serve anche a togliere l'acido lattico che voi, facendo lavorare le corde producono. Quindi il vocal fry va fatto anche dopo aver cantato. Finite di cantare, fate ancora 3, 4-5 minuti il vocal fry e togliete l'acido lattico. Noterete subito che i vostri tempi di recupero saranno molto più corti. Il giorno dopo non vi sveglierete con la voce roca. Dopo aver fatto il vocal fry 3, 4-5 minuti, vi accorgerete che da una voce un pochino meno reattiva, più profonda, passerete a una voce un pochino più sollevata, un pochino più squillante. Se sentite subito, provate quindi a parlare dopo 3, 4, 5 minuti che fate il fry, provate a dire qualcosa e noterete la vostra voce molto frizzante, molto reattiva. Vuol dire che il vocal fry ha avuto effetto, perché è esattamente questo l'effetto che deve fare.